La Mancia è una grande schiena di terra battuta dal vento e dal sole. Fa parte della vecchia Castiglia, questo antico e arido centro della Spagna. In questa terra, che l'estate pulisce con il suo soffio caldo, il tempo è fermo in una sosta centenaria. Il lavoro ha un ritmo arcaico, silenzioso, solitario. I giorni della vita si accompagnano al rassegnato giro a vuoto di questi cavalli. Un'Arcadia senza ninfe e senza fauni, in cui i poeti vengono sotterrati con le loro impossibili visioni. La calce dei paesi splende al sole. Lo spazio non è spazio vitale, è una specie di argine al vuoto, accentuato dal suono degli zoccoli degli animali. Di qui passò il cavaliere dalla triste figura. Il sole su questi muri stampò l'ombra grottesca di Don Chisciotte. Da uno di questi paesi partì fantasticamente il prode Hidalgo, avvolto nella sua follia tenace, in cerca di fantasmi. E i fantasmi del passato, bandiere di pietra, resistono al tempo. Inutili stemmi, vuoti ornamenti di una forza e di un potere dispersi, ancorati alle facciate delle case come totem umiliati. Con l'avvicinarsi della sera, questo mondo si raccoglie nel pugno dei paesi che domani saranno di nuovo invasi dal sole e da un uguale silenzio.